Nero Verde Nero Verde Nero Verde Nero Verde Provano ad ogni piesso spinto Sincronismi e mnemonici rimandi Alla manovra studiata in allenamento Al minuto 22 Cross di boccia incornata del 10 Tarantino Trema solo la rete esterna Quattro primi dopo Sul lavoro pregevole di Lazir Altra zuccata di a quadro Però flebile Proseguono i lavori in corso dunque Nella città degli Olivi In attesa che la stagione Inizi finalmente per davvero Alla manovra studiata in allenamento Alla manovra studiata in allenamento